Una buona fetta di scudetto, passa al Matteo Valenti Beach Stadium di Viareggio con la prima semifinale, il derby dei due vulcani che oppone il Catania Beach Soccer, la società più longeva e titolata d'Italia, all'Alzalab Napoli Beach Soccer, primi della classe, a conclusione della regular season. Passiamo al film della gara, un minuto sul cronometro, è la prima importante palla e golle di marca Napoli con la volée di Battaglia, pescato da Battini, che si infrange sul palo. L'inizio del match è piuttosto contratto, Catania che prova a sciogliersi, che al quarto minuto misura i riflessi di Battini, col mancino velenoso di Bemartins. Napoli che graffia al quinto minuto, con la rovesciata di Moxedano, su cui Padiglia, in tuffo, devia in corner. Sono le prove col golle che arriva al giro di Boa, minuto 6, con la punizione di Palmacci, che cambia repentinamente traiettoria e beffa Rafa Padiglia. La sabbia gioca un duro colpo al Catania, che va sotto ma che non si scompone, e che trova la parità al decimo minuto sugli sviluppi di un corner. Dalla destra, Bemartins e Catarino Duettano, botta del brasiliano di sinistro contenuta da Battini, tapine di Giordani, che riporta il match sui binari dell'equilibrio. Ultimo brivido prima di andare a riposo, il tiro dalla distanza di Rafael Padiglia, messo in angolo da Battini. Si chiude sul parziale di 1-1 il primo tempo, secondi 12 di gioco, che iniziano nel segno ancora di Marcello Perciamuntani, in rovesciata, su assist di Bemartins, terzo gol nelle Final 8 per il numero 11 rossazzurro. Catane che allunga il proprio vantaggio e va sul 3-1 con la rovesciata di Marco Giordani, che riceve da Bemartins e lascia partire un bolide che termina sotto la traversa. Non demorde il Napoli al sesto palo di Sciacca, conclusione che si infrange alla destra di Padiglia. Azzurri che rischiano di capitolare sui loro stessi errori con il retropassaggio di Alla, che chiama Caruso agli straordinari con un bel colpo di Reni. Al settimo piazzato di Antonio, a Padiglia basta tuffarsi per deviare in corner. Al decimo Catania che sfiora il quarto gol, azione di contropiede iniziata da Padiglia per Giordani che palleggia calcia, Battini rispinge sui piedi di Perciamontani, pallone raccolto da Giordani che colpisce in pieno la traversa. Sul ribaltamento di fronte, Pablito Palmaci infila Padiglia all'incrocio dei pali e il gol che riapre ufficialmente il match, messo a segno da un eterno ed intramontabile campione del beach soccer italiano. Sul 3-2 per il Catane, il Napoli prosegue il proprio assalto, tiro dalla distanza di battaglia, Padiglia respinge centrale, Moxedano fallisce la ghiotta a palla a gol del 3-3 e l'ultima chance giunti a conclusione dei primi due tempi di una partita equilibratissima decisa nel terzo ed ultimo periodo. 30 secondi sul cronometro su palla inattiva ed è il Napoli ancora con Palmaci a sfiorare il terzo gol. Conclusione che si spegne, alta sopra la traversa, brivido corso lungo la schiena, ancora pericolosi al quinto minuto gli azzurri con la rovesciata di Moxedano che lambisce il palo destro della porta di Padiglia. Gara che a 4 dal termine cambia pelle, punizione di Ben Martins, Battini non benissimo, raccoglie la sfera Marco Giordani col sinistro per il 4-2 del Catania. E' il momento decisivo del match dove il Catania raccoglie e ipoteca la partita. Lancio di Padiglia per la corsa di San Filippo che trafigge Battini e porta il Catania sul 5-2, più 3 e massimo vantaggio, rossa-azzurro. Gara virtualmente chiusa, Napoli che non ci sta e che accorcia con Fabio Sciacca, sottoporta il più lesso sul tiro del solito Palmaci, stavolta non raccolto da Padiglia. Minuti finali diluiti tra varie interruzioni, suggelati però dal 6-3 finale di Marco Giordani, autentico mattatore con i 4 gol messi a segno. La sua punizione termina all'angolino, laddove Battini non arriva, impazzisce il Catania Beach Soccer che stacca il biglietto per la quarta finale scudetto della sua storia. Al Matteo Valenti Beach Stadium sarà Viareggio Catania, sarà spettacolo dentro e fuori il rettangolo di gioco, l'epilogo di una sargione al Cardiopalma, che quest'oggi assegnerà al cielo di Viareggio il 19esimo scudetto del Beach Soccer italiano.